La reggisetta di tutta la quale comizia Avevi un nome splendido Il suo nome è la Patrizia Patrizia! Oh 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 Everybody! Oh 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 Patrizia! Oh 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 Patrizia! Già di manco di stadi Facevo il pulcello Per essere notato Facevo i tuffa Un pariello E dai un toni di amaro Pezza quella radio La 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 Ega la la Parizia! Oh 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 Riproponiamo un grande TRELRODE Patrizia! Oh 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 Da quale va in TRELRODE Questa è la canzone degli sbullonati E della cacione degli spurlonati Noi siamo gli spurlonati Noi siamo gli spurlonati Ah, ecco, non sono quelli di radioattiva Ci hanno confuso per radioattivi Ci hanno confuso per radioattivi Ci hanno confuso per radioattivi